per il caldo mondo. E se non ti basta, perché il tempo si fermi, fermerò i pianeti in col programma delicati della sua lavasciuga, e Arturo risponderebbe sì. Sintetici, anche delicati. Amore, a volte ti do da brividi caldi tra le gambe che ti stordiscono fino a farti credere in lui. Amore, a volte è una pietra incandescente che rotola scontrandosi con il duro asfalto della vita. Un silenzio urla mute dentro le pareti di una casa. L'amore a volte è un mare arrabbiato, furente, che ti trascina sulle sue onde, alzandoti oltre le nuvole. L'amore a volte è un tornado che ti fa volare, gettandoti a terra senza fiato dopo un pugno. L'amore a volte è un cerchio, un ricordo, scavando tra i lividi e il dolore. Amore, a volte pensavi diverso, culla sicura, compagno, appoggio. L'amore a volte lo vedi com'è. E non chiedere neanche agli altri come sto, che vita faccio, con chi mi vedo, o come mi hanno vista, che faccia avevo, se sembravo stanca, contenta, o altre cose che non hanno nessuna importanza se non per chiedere tanto per chiedere. Oppure per illuderti che di avere ancora qualcosa a che fare con me, tipo se ho finalmente cambiato la macchina, il taglio di capelli. Oppure se vado ancora in quel locale che frequentavamo insieme. Beh, guarda, potresti scoprire che sto bene. Eh sì, potresti scoprire che sto bene, allora ti affretteresti a dire che ti fa piacere, mentre la verità è che hai un morso nello stomaco. Certo. E potrebbero anche dirti che mi hanno visto ridere. O che sono dimagrita. E che portavo anche un vestito che mi stava bene. Mentre se ci si danziamo, no. Cosa cambia se ci si danziamo? Ogni volta che staremo male, che penseremo cose brutte, così brutte da non permetterci di essere felici insieme. Allora noi alziamo la musica a palla e ci danziamo sopra. E così passerà tutto? Sì, ma noi no. Chi trova il tempo per danzare non svanisce così facilmente. Mi permette questo ballo? Ok, sì, danziamoci. Poi ho cancellato, perché non era abbastanza, non era mai abbastanza. Allora ho preso il foglio e ho tracciato una linea che lo divideva in due,
prima di te e dopo di te. Da una parte ho scritto tutto quello che ero, dall'altra tutto quello che sono. Ho riempito il foglio di parole. Poi mi sono messo a guardare quella linea. La linea che ha unito le nostre vite. L'unica cosa che conta. Il resto, solo parole. Talvolta invece vedi lunigenti, miriagoli, trigeridi, fernuschi, e piangi su sgavati struggimenti, finiti coi patassi fra i rifiuschi. Non tornano a rivivere le facce d'amici da morilli luscherosi. Risplodono le voci, le morcacce, di incontri cuspidiali e trucidosi. Poi un giorno la bottiglia si tracassa. Il vetro si sbrengola nel sole, in croccherucci verdi, in patafrassa, tra le erbe cucche e cionche di paglioli. Ah, dove sono allora i cavirenti, i nobili tracorti, i rimembrilli, i cacheri, gli smermidi, i frulletti, i morfani, gli schiepi, i gentili? Sdrafanico mistero di bottiglia, bottiglia di sdrafanico mistero! Andante brioso come un valzer di Strauss, dolcezza e passione, luce e vento, anima e carne, sanguigno come versi di Neruda, non l'artista, l'arte. Dalla raccolta edita Orizzonti Infiniti, Gianni Gatti.